Io dico, seguitando Cassei prima, che noi fossimo al piede dell'alta torre, gli occhi nostri da andar su alla cima. Per due fiammette che vemmo porre, e un'altra da lunghi render cenno, tanto capena il poeta l'occhio torre. E io mi volsi al mar di tutto il senno. Dissi, questo che dice, e che risponde quell'altro fuoco, e chi sono quei che il fenno? Ed egli a me, su per le sucide onde, già scorgere puoi quel che s'aspetta, se il fumo del Pantan non ti nasconde. Corda non pinse mai da se saetta, che sì corresse via per l'aere snella, com'io vidi una nave piccioletta, venir per l'acqua verso noi in quella, sotto il governo d'un sol galeoto, che gridava, or sei giunta, anima fella. Flegias, flegias, tu gridi a vuoto, disse lo mio signore, a questa volta più non ci avrai che sol passando il loto. Qual è colui che grande inganno ascolta, che li sia fatto e poi se ne rammarca? Fecesi Flegias nell'ira accorta. Lo duca mio discese nella barca e poi mi fece entrare presso lui, e sol quando io fui dentro parve carca. Segando se ne va l'antica prora, dell'acqua più che non suol con altrui. Mentre noi corravamo la morta gora, dinanzi mi si fece un pien di fango, e disse, chi sei tu che vieni anzi ora? E io a lui, si vegno, non rimango, ma tu chi sei che si sei fatto brutto? Rispuose, vedi che son un che piango. E io a lui, con piangere e con lutto, spirito maledetto ti rimani, ch'io ti conosco ancor se è lordo tutto. Allor distese al lenghio ambo le mani, perché il maestro accorto lo sospinse, dicendo, via costà con gli altri cani. Lo collo con le braccia e mi cinse, basciommi il volto e disse, alma sdegnosa, benedetta colei che intese incinse. Quei fu al mondo persona orgogliosa, bontà non è che sua memoria fregi, così se l'ombra sua qui furiosa. Quanti si tegnonno la surra regi, che qui saranno come porci in brago, di sé lasciando ripi di spregi. E io, maestro, molto sarei vago di vederla tuffare in questa broda, prima che noi uscissimo del lago. Egli a me, avante che la proda ti si lasci veder, tu sarai sazio, tal diso convien che tu gota. Dopo ciò poco vidi io quello strazio di fardi costui e le vangose genti, che Dio ancor ne lode e ne ringrazio. Tutti gridavano a Filippo Argente, il fiorentino spirito bizzarro, e in sé medesimo si vuole volvea co' denti. Qui vi le lasciammo, che più non ne narrò, ma nelle orecchie mi percorse un duolo, perciò avente l'occhio in danno mi sbarrò. Lo buon maestro disse, ormai figliuolo, s'ha presa la città, c'ha nome dite, goi, gravi cittadini, col grande stuolo. E io, maestro, già le sue meschite, là entro certe, nella valle cerno, vermiglie come se di fuoco uscite. Fossero, ed ei mi disse, il fuoco eterno, che entro l'affoca le dimostra russe, come tu vedi in questo basso inferno. Noi pur giugnemmo dentro all'alte fosse che vallan quella terra sconsolata. Le mura mi parean che ferro fosse. Non senza prima far grande aggirata, venimmo in parte dove il nocchier forte, uscite, ci gridò, qui è l'entrata. Io vidi più di 1.000 in su le porte, dal cielo piovute, che schizzosamente dicean, che costituì che senza morte va per lo regno della morte gente. E gli savio, mio maestro, fece segno di voler lor parlare segretamente. Allora chiusero un po' il gran disdegno e dissero, vien tu solo e quen se vada che si arditò intro per questo regno. Sol si ritorni per la folle strada, pruovi se sa che tu qua rimarrai, che le hai scorta si buia contrada. Pensa, lettor, se io mi confortai nessun delle parole maledette che non credetti ritornarci mai. O caro duca mio, che più di 7 volte m'hai sicurtà renduta, e tratto d'alto periglio, che incontra mi stette, non mi lasciar, dissi io. Così disfatto, e se il passar più oltre ci è negato, ritroviam l'orme nostre insieme ratto. Il signor che lì m'aveva menato mi disse, non temer, che il nostro passo non ci può tor alcun. Ma
da te ne dato, ma qui m'attendi e lo spirito lasso confronta e ciba di speranza buona. Chi non ti lascerò nel mondo basso. Così se ne va e qui m'abbandona. Adoro il suo padre e lo rimagno in forze, che se no nel capo mi tenciona. Udir non poti quello che allora prosse, ma ei non stette la con essi. Guarì che ciascun dentro approva ricorse. Chiuser le porte quei nostri avversari nel petto al mio signor, che fuori rimase e rivolsesi a me compassirari. Lì occhi alla terra e le ciglia via rase, d'ogni baldanza e dicea nei sospiri: chi m'ha negate le dolenti case? E a me disse: tu perché io m'adiri, non sbigottir, ch'io vincerò la prova, qualche la difensione dentro s'aggiri. Questa lor tracotanza non è nova, che già l'usaro a men segreta porta, la qual senza serra manco si trova. Sovr'essa vedesti la scritta morta, e già di qua da lei discende l'erta, passando per li cerchi senza scorta, tal che per lui ne fia la terra aperta.